Porca puttana! Ora abbiamo perso quegli altri, questo fratello dove è andato? Andiamo all'ovelisco lì, si può stare anche qui Ma porca puttana! Ma guarda, ma che cazzo di fumare che va? Non c'è un po' di paura! Andiamo lì dove l'acqua! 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 Porco schifo che sta a fare lì! Andiamo lì dove l'acqua! Andiamo lì dove l'acqua! Sì ma ora! La cruce rosa! Ciao! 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 Mettiamoci qua dietro! la signora dell'attrice rossa ma che ti va a andare di là la signora dell'attrice rossa ma che ti va a andare